Sì, salve, vorrei del prosciutto Prosciutto non l'abbiamo, non l'abbiamo E cosa posso prendere? Potresti prendere i formaggi Se non c'è la mortedella Molto buona mortedella Altrimenti? Altrimenti ho salame Il salame, c'ho tanto salame Sì, ma non lì, non ha un po' di soppressa? Sopressa noi non ce l'abbiamo Eh, eh, eh E cosa? Eh, eh, eh E, eh, sua madre Usch, papà Eh, usch, papà, usch, mamma Mi dica cosa straminchia posso prendere Michelangelo Che cazzo? Mettimi le ali Mi mi piace, posso le ali, mamma mia Boh, vabbè, qui non si capisce più una minchia Fatevi curare Vabbè